Sono dei dolci siciliani anche se il loro nome tradisce la loro provenienza. Prepariamo insieme le rame di Napoli. Le rame di Napoli hanno un morbido e speziato impasto di cacao, sono ricoperti da una glassa di cioccolato fondente e arricchiti sulla superficie da granella di pistacchi. Sono golosissime. Mettiamo nella ciotola di una planetaria munita di foglia la farina 00, cacao amaro in polvere, la cannella in polvere, i chiodi di garofano in polvere, l'ammoniaca e il miele. Uniamo anche lo zucchero e il burro freddo a cubetti. Ora aziono la macchina fino a fare diventare il burro, diciamo, sbricioloso. Il burro un po' si è frammentato, adesso possiamo unire la buccia grattugiata di un limone e il latte a temperatura ambiente. L'impasto è pronto. Ora lo portiamo tutto verso il centro, lo stacchiamo dalle pareti della ciotola e poi dobbiamo dividere tutto l'impasto in 8 pezzetti da circa 80 grammi l'uno. Ci prepariamo anche una teglia dove posizioneremo poi le 8 palline che faremo appunto con questi pezzetti. Come vedete è un impasto morbido ma che riuscite tranquillamente a lavorare. Ecco la prima pallina. E siamo all'ultima pallina. Ora cuocerò le mie rame di Napoli nel forno statico preriscaldato a 170 gradi per 20 minuti. Ecco i nostri biscotti che ovviamente sono cotti ma anche già raffreddati. In questo momento, quando sono freddi, possiamo spennellarli con della marmellata di arance. Dobbiamo essere anche belli generosi. La marmellata infatti servirà anche a colmare queste crepe, vedete che si sono formate durante la cottura. I biscotti sono pronti, adesso li lasciamo un po' asciugare e noi ci dedichiamo alla glassa. Sciogliamo il cioccolato a bagnomaria, quindi con un sistema un po' più dolce rispetto che metterlo direttamente sul fuoco. Qui abbiamo una pentola capiente con dentro un paio di dita d'acqua in ebollizione. Abbiamo la bastardella che poggiamo sopra questa pentola. Se non avete una bastardella usate una pentola un po' più piccola di queste dimensioni che comunque resti sospesa in quella più grande, così come sto facendo io adesso. Aggiungiamo il cioccolato fondente tritato e con l'azione dell'acqua calda, quindi del vapore, il cioccolato piano piano si scioglierà in modo molto dolce. Noi ogni tanto mescoliamo. L'importante in questo momento è che la bastardella, il fondo della bastardella, non tocchi l'acqua in ebollizione. Come vedete il cioccolato pian piano si è sciolto e adesso posso aggiungere il burro, che lo renderà anche un po' più liquido, giusto la consistenza che ci servirà poi per ricoprire le nostre rame. Poi lo togliamo dal fuoco e lo dobbiamo far arrivare sui 38-40 gradi. Possiamo metterlo in una brocchetta in modo che poi sarà più agevole ricoprire le nostre rame. Il burro si è sciolto completamente, quindi adesso possiamo versare tutto nella brocchetta. Prima asciughiamo però l'acqua che si è formata qui come condensa. Portiamolo quindi a 40 gradi mescolando. La mia glassa è arrivata sui 38-40 gradi. Come vedete sto continuando a mescolare e adesso possiamo praticamente ricoprire tutti i nostri biscotti con la glassa ottenuta. Io ho messo i biscotti su una gratella e sotto c'è un vassoio che raccoglierà tutto il cioccolato che cadrà.
così potete recuperarlo e potete utilizzarlo magari per altre ricette. Li battiamo un pochino. E adesso che il cioccolato è ancora bagnato, ci mettiamo sopra anche la granella di pistacchi in modo che aderirà perfettamente. Ora li dobbiamo lasciare asciugare. Se volete velocizzare l'operazione potete metterli in frigorifero. Le rame di Napoli sono profumatissime, la combinazione di spezie unita al cacao e al cioccolato le rende davvero particolari. Vediamo come sono venute. Beh, direi benissimo. Se vi sono piaciute le mie rame di Napoli rifatele a casa e fatemi sapere nei commenti.